Stai divertendo? Sì, da morire! Ciao papito! Ragazzi di Papito, un saluto al Patio Club! Quanti anni fai? 19 Qua sei con gli amici, vedo che stai festeggiando, ti stai divertendo Un saluto a papito.it Come ti chiami? Alessandra! Stai divertendo? Moltissimo! Saluto a papito.it Saluto a papito! Saluto a papito! Saluto! Ciao papito Ciao papito